Previsioni per oggi. Al mattino, in pianura, cielo sereno o poco nuvoloso. In montagna, alternanza di sole e nubi sparse. Nel pomeriggio, in pianura, schiarite ma con velature. In montagna, cielo sereno o poco nuvoloso. Previsioni per domani. Al mattino, in pianura, nubi sparse con locali piovaschi. In montagna, nubi sparse con locali piovaschi. Nel pomeriggio, in pianura, nuvoloso con qualche schiarita. In montagna, coperto con possibili deboli piogge.